Non ho più il sex appeal di un tempo. Beccate che non ci può scappare. Mo buongiorno. Allora, una domanda veloce. Oh, qua il mio sex appeal decisamente è partito. Come va? Niente. Giuro, abbiamo provato a intervistare le ragazze giovani. Ogni volta che arriviamo noi via scappano. Secondo lei abbiamo perso sex appeal o perché? Ma no, si vede che hanno un po' di temore, insomma, i giovani si trova un po' in difficoltà adesso, un po'. Penso di sì. Che animo le piace di più? Quello agricolo o quello industriale? La industriale, questa qua è un bel paese e si sta bene anche a Viladose. Io vedo che il paese sta sempre, rinasce sempre di più. Ci hanno detto, sotto un pochino tra le righe, che quelli di, come si chiamano quelli di Villadose? Non lo so. I villadosani sono un po' stretti di manica, sono un po' avari, è vero? Ma non lo so. No, abbastanza splendidi, dai. Abbastanza splendidi. Gira il soldino qua, cioè Sì. un paese che sta bene. Sì. Sfattiamo il mito che sono tirchi, sono brillanti. Ecco, più brillanti che tirchi. Penso di sia più brillanti che tirchi. Ecco, sì. Sono brava gente anche qua. Prego. È un po' che non veniamo qua, è cambiati sti anni o... Cosa cambia la lira? Sono cambiate l'euro, è cambiato. Per cui abbiamo mercati molto scarsi. Mercati scarsi perché appunto l'euro ha fatto un impatto, ha scosso la nostra vita. Sì, senza dubbio. È vero che poi la gente guarda sempre in terra, cioè sempre triste. Sì. E secondo lei per questione di soldi? No, alla ricerca di qualche idea nuova. Allora, un osservatore appena... Da quanto tempo abita qua? No, appena viene stai, fai un giro e trovi la gente di Via Dolce, e trovi la via di Calballa. Se tu dovessi dire Villadose, l'abitante di Villadose ha questa caratteristica, qual è? Non lo so. Non lo saggio, dai. Sta buono che mi voglio interviste, sta buono. Mi trovo bene, ecco, almeno per il mio palo, per la mia attività, anche perché sono fuori da qua, ecco, quindi, però vengo a abitare qua perché mi trovo bene, ecco, quindi è stato semplice, ecco. Tutto il mondo è paese, per me, per la mia esperienza, io parlo sempre lavorative, dove sono stato, per me tutto il mondo è paese, è proprio il discorso giusto da dirlo, ecco. Sì, sono nato a Viadose, ma però adesso come paese conosco, però non fuori il paese perché sempre sta in giro per lavoro. Negli anni 70-80 Villadose ha avuto una crescita anche fondamentalmente perché appoggiata da importanti politici eccetera. È rimasto ancora qualcosa di quel traino o si è calmata? No, si è calmato tutto dai tempi in Rio, è cambiato tutto. Tutta l'altra gioventù insomma. I giovani ce ne sono o vanno tutti via? Guardando bene, qua a Viadose, con la scusa che abbiamo qua a Bassano e dopo abbiamo la plastica. Ancora gente. Beccata al volo una ragazza giovane di Villadose. Sai che sei la prima che intervistiamo, che tutte quelle che arriviamo noi scappano. Siete un pochino timidi come popolazione? O? No, dai, non siamo timidi. Da tuo osservatorio da giovane, vale la pena rimanere qua o anche tu hai tra le tue aspettative di scappare dal paesello? Vale la pena di rimanere qua. Hanno aperto altri bar, altri negozi, quindi mi sembra una cosa positiva. La caratteristica del villadosano secondo te? In negativo o in positivo? In negativo? In negativo che si fanno un po' troppo gli affari degli altri. E in positivo è solare. Sì. Sì. Io avrei pensato che non era molto solare, è un paese molto chiuso. Dici di no invece? Secondo me no. Posti qua, secondo lei, c'è ancora il gusto visto che parlava appunto della compagnia che donca, il gusto del parlare, di stare insieme, oppure stanno diventando posti freddi che la gente pensa solo ai fatti suoi? No, comunque Viadose è già un paese che comunica tra di loro ben volentieri, insomma, non è che si trova a disagio, se non che, come si dice,
si odia, no, io va molto d'accordo, un paese tranquillo, guarda veramente che lei, Via d'Aosta è un paese... Non volevano parlare, poi avevano detto va che bel nipote e lei si sta sciogliendo dicendo che il suo nipote è il più bello, No, tu è un bambino normale come tutti gli altri. un po' più bello degli altri. Dai, No. Quando sono nati bene sono tutti belli. domanda. 4 donne che ci stavate scappando. Gli uomini qua di Villa d'Aosta sono generosi. Cosa hanno di difetto secondo lei? Siete tutti generosi, l'unico difetto è quello. Perché sono troppo generosi? Proprio generosi. Una sua collega ha detto gli uomini sono tutti generosi. Lei invece dice che? Non tutti, no. Mamma mia, per carità. Però è una società al femminile Villa d'Aosta o l'uomo ancora domina qua? Oddio, non Comandate di più voi? Sì. Ah sì? Sì. Un po' dappertutto, eh? Sì, uguale dappertutto. Perché voi donne ci date l'impressione che noi comandiamo, invece... Oh, comandiamo noi. Bravo. Mamma mia. Villa d'Aosta com'è? Bello Villa d'Aosta, bello. Cioè voi state bene, è un paese che viene... Gli uomini di Villa d'Aosta come sono? Buoni? Tutti buoni, gentili, bella gente, tutto bello Villa d'Aosta. Va bene? Lei è parente del sindaco? Sì. Sono zia del sindaco. Ah, beh, per quello... Sono zia del sindaco. Ah, che mi tira tu. Mamma con figlio. Tanto complimenti, eh? Grazie. Marito è di Villa d'Aosta? Sì. Allora, e tu sei di Villa d'Aosta? Sì. Allora, tu che hai fatto radici qua, sei contento o ti sta un po' stretta sta città? No, sto bene io qua a Villa d'Aosta, non cambierei per nessun'altra città. Ma qualcuno dice che non ci sono discoteche, non c'è questo, non c'è... invece... Sto bene qua. Noi abbiamo intervistato un sacco di persone, sono tutte entusiaste. Sì. Domanda, siete tutte parenti del sindaco? O... No. Magari. Saremo tutti a lavorare forse. Il unico per descrivere i suoi concittadini. Laboriosi e solidali.